Bruxate di più. Il bruxismo è quella condizione inconscia che ci porta a sfregare i denti, a digrignare, ecco il termine giusto è questo. Tendenzialmente è una condizione che avviene al di sotto del livello della coscienza, avviene di notte tendenzialmente. Il paziente che bruxa, se lo fa di giorno, se ne accorge e smette. Quando questo avviene in una condizione di incoscienza, quindi durante il sonno, il paziente non si rende conto e va avanti a bruxare per un tempo prolungato. Nella maggior parte dei casi il paziente non si accorge di bruxare, a volte giungete all'attenzione del dentista su segnalazione della persona che dorme con voi. Ma perché si bruxa di più? È una condizione associata allo stress. Noto che il bruxismo aumenta nei soggetti giovani. I cambiamenti possono determinare l'aumento della frequenza del bruxismo. Cambiamenti intesi come cambiamenti lavorativi, cambiamenti sentimentali, condizioni che possono aumentare la condizione di stress del paziente. Non è solo questo il motivo, possono esserci pazienti che bruxano da una vita ed avere una condizione di comfort psicologico assoluto, quindi non è che c'è una relazione univoca tra lo stress e il bruxismo.